Amiche ed amici, no, amiche ed amici, incatricchiate dalla bicicletta, benvenuti al Veglione del Tritello. E' stato fuori dall'acqua, sono tutto bagnato, visto? A te che ti fai? Fa una sega a te l'acqua, mi fai ridere. Fabio, come stai? Ah, io, sto bene. Ah, vedi, allora, insomma, il Giro d'Italia è andato bene. È andata bene, dai, sono contento. I vegani. I vegani? Sì. Non mi conosco, non so cosa fanno. Dove va con quel binocolo? È uno Zeiss del 40, 140. E ti serve per vedere i corridori in salita? Non te lo posso dire per cosa mi serve. Michele, come stai? Oh, che sta un amico mio? Si chiama Busba? Si allena con me? Ma porca miseria, oh, Michele Scarfoni, ma ti rendi conto che fortuna abbiamo? Ma sei marchisano te? No, sono bergamasco. Siamo qui adesso a presentare un oggetto che poi metteremo all'asta, sperando che il ricavato che otterremo andrà poi in beneficenza a due istituti che noi abbiamo già deciso di donare. Mi sento, mi dà fastidio lui, porca miseria. Una ruota a 24 raggi, quanti fori ha? Una ruota a 25. Tutti insieme, bisognerebbe fare un... Sì. 5, 4, 3, 2, 1... It might seem crazy what I'm about to say Sunshine she's here, you can take a break I'm a hot air balloon that could go to space With the air, like I don't care, baby, by the way Because I'm happy Come along and give you... To me, people... Come along and give me I'm happy I'm happy I'm happy Beеля I'm happy I'm happy Welcome